All'Everest vedo un cavaliere che prende la mano della sua dama e la invita a ballare un liscio Vedo il cielo in una sala All'Everest vedo tre biciclette gareggiare da ferme e vincere Vedo nonni scrivere e raccontare favole All'Everest vedo i piccoli diventare grandi e i grandi diventare piccoli Vedo una storia fatta di storie Vedo piccoli studenti attraversare una balera per vedere spettacoli teatrali Con il teatro i bambini imparano a raccontare, a creare storie, costruire personaggi e immaginare mondi All'Everest vedo una platea fatta di tanti occhi che sognano attraverso le storie All'Everest vedo una piazza al coperto Una casa per artisti All'Everest vedo persone costruire l'arte e abitarla All'Everest vedo industria scenica Vedo collaboratori, associazioni, volontari Vedo uno spazio che si trasforma tutti i giorni Vedo una casa, vedo la comunità Partecipa anche tu Partecipa anche tu Partecipa anche tu Partecipa anche tu Grazie a tutti